amici bentornati a parlare di poeti siciliani del 200 si intende nella lezione precedente questa ascoltatela se non l'avete ancora fatto vi ho offerto una bella introduzione storica al regno di federico secondo di svevia e vi ho spiegato perché presso la sua corte la magna curia fiori questa corrente poetica che rappresenta il primo movimento poetico unitario della nostra letteratura oggi leggeremo appunto alcuni versi di questi poeti e ne analizzeremo insieme la lingua il carattere e le tematiche dominanti dunque incominciamo proprio dalla lingua in che idioma scrivevano questi siciliani la risposta ve la do presentandovi questo testo si tratta di una canzone di stefano protonotaro ve ne leggo solo i primi versi voi seguite sul testo pirmeo cori alligrari chi molto longiamenti senza alligranza e gioida muri e statu mi ritorno in cantari ca forsi levimenti da dimuranza turniria in usato di luciò putaciri ora non vi faccio la parafrasi nell'interpretazione perché non è questo il punto che mi interessava volevo piuttosto farvi sentire come meglio ho potuto come suonava questa lingua e voi avrete sicuramente notato una notevole somiglianza con il dialetto siciliano attuale e questa è appunto la lingua in cui si espressero i siciliani attenzione però non chiamate alla dialetto piuttosto volgare siciliano illustre che cosa vuol dire esattamente parlando di volgare siciliano illustre intendiamo il volgare proprio di quella regione ma depurato dalle espressioni dai vocaboli e da quel colorito per così dire un po' più rozzo tipico del volgare parlato quindi un volgare affinato e raffinato di livello alto concepito proprio per fare poesia e quindi per questo motivo illustre di conseguenza illustre vuol dire anche lingua squisitamente letteraria che i poeti siciliani costruirono praticamente dal nulla non solo depurando come abbiamo detto il loro volgare regionale ma anche prendendo vocaboli espressioni e costrutti in prestito da altre lingue in particolare dagli altri volgari meridionali dal latino dal provenzale lingua d'oc dal francese antico lingua d'oil insomma un vero miscuglio creato dai siciliani a fini esclusivamente artistici e letterari e questo è ciò che intendiamo quando parliamo di volgare siciliano illustre attenzione però il testo che vi ho mostrato all'inizio ve lo faccio rivedere è l'unica poesia che ci è giunta nella veste linguistica originaria cioè in questo volgare siciliano illustre in cui è stata effettivamente scritta dal suo autore dovete infatti sapere che le opere dei siciliani ci sono giunte soltanto grazie a manoscritti posteriori toscani in cui gli amanuenzi copiando hanno fortemente toscanizzato il testo cioè lo hanno modificato rendendolo simile al volgare proprio della loro regione tenete quindi sempre presente che i testi dei siciliani che noi oggi leggiamo e che voi trovate nelle vostre antologie non sono quelli originali un ultimo punto ma importantissimo per chiudere il discorso sulla lingua perché i poeti siciliani che erano tutte persone colte distruite ed avrebbero perfettamente potuto esprimersi in latino scelsero per fare poesia proprio il volgare che era la strada più scomoda perché noi che leggiamo questi testi avendo secoli di italiano alle nostre spalle non ci rendiamo conto di quanto sia stato difficile per questi antichi poeti costruire una lingua per lo più poetica di alto livello praticamente dal nulla e il motivo risiede in una scelta aristocratica e colta creare una lingua d'élite per poter comunicare all'interno di una cerchia ristretta e selezionata come effettivamente i poeti siciliani si sentivano attenzione quindi i poeti siciliani non scelsero il volgare per farsi capire da un pubblico più ampio che non comprendeva il latino bensì per creare una lingua un mezzo di comunicazione di nicchia e una poesia esclusiva diciamo solo per loro vi ho spiegato del resto nel video precedente che per i siciliani la poesia era un elegante passatempo da praticare a margine dei loro impegni professionali ora questo carattere aristocratico elitario di nicchia influì anche sulla tematica che i siciliani scelsero di cantare cioè l'amore o più esattamente l'amor cortese l'amore aristocratico per eccellenza che era stato elaborato in francia come sapete a partire dall'undicesimo secolo e che aveva dato vita alla lirica trobadorica su amor cortese e lirica trobadorica trovate tutto quello che vi serve sapere nei miei video dedicati i link li trovate come sempre in descrizione e se questo video vi è utile e vi sta piacendo non dimenticate di mettermi un bel like e di iscrivervi al canale dunque la scuola siciliana ebbe come tematica presso che esclusiva l'amor cortese e come modello unico la poesia dei trovatori in lingua doc e questo perché perché la lirica trobadorica la poesia dei trovatori rappresentava in quel periodo la tradizione poetica più prestigiosa esistente in europa e quindi il modello da imitare imitazione però non pedisse qua è passiva i siciliani operarono un'accurata selezione del materiale trovadorico delle tematiche utilizzate dai trovatori vediamo quindi con alcuni esempi cosa i siciliani ripresero dalla poetica dell'amor cortese cantata dai trovatori ritroviamo intanto nella poesia siciliana il motivo chiave del rapporto d'amore come metafora del servizio feudale l'amante sta al vassallo come la donna sta al signore quindi come il vassallo deve fedeltà al suo signore e sottomettersi a lui così nel rapporto d'amore l'amante deve sottomettersi alla donna anzi a madonna da midon che è l'appellativo con cui i vassalli si rivolgevano al loro signore mio signore ora non mi dilungo su questi concetti che vi ho già spiegato nel mio video sull'amor cortese voglio però con un paio di esempi farvi vedere in concreto come questo motivo viene ripreso nella poesia siciliana madonna dirvo voglio come l'amor ma preso vedete in questo incipit di jacopo dalentini l'apostrofe alla donna che viene appellata madonna mia signora come in uso nella poesia trobadorica e vedete anche la metafora dell'amore che prende quindi la signoria d'amore la stessa metafora la troviamo in quest'altro famoso inizio sempre di jacopo dalentini meravigliosamente un amor mi distringe e mi bene ad ogni ora vedete di nuovo il motivo della signoria d'amore no l'amore che stringe e tiene possiede l'amante esattamente come il signore vincola il vassallo ad uno stretto rapporto di dipendenza un altro motivo chiave ripreso dalla lirica trobadorica è quello del gaugio la gioia un vocabolo ad altissima frequenza nelle poesie dei siciliani così come lo era in quelle dei trovatori vedete la ricorrenza di vocaboli appartenenti al campo semantico della gioia ve li ho evidenziati gioiosamente allegranza gioi e poi di nuovo mallegro allegranza gioia come vi ho spiegato nel video sui trovatori non intesa semplicemente come felicità ma anche come senso di vitalità e potenza derivanti naturalmente dall'amore ancora un altro motivo tipicamente cortese ripreso dai siciliani è quello della esaltazione della donna o meglio di madonna della propria amata che è la più bella la più nobile la più desiderabile di tutte anzi di tutte quelle che vivono dalla basilicata fino alla sicilia come scrive jacopo dalentini in una sua canzone dolce con in samento canto per la più fina che sia al mio parimento dagri infino in mesina canto un dolce inizio per la più bella per la più gentile che esista a mio giudizio dagri che probabilmente la val d'agri in basilicata fino a messina quindi fino alla sicilia e poi prosegue cioè la più avvenente o stella rilucente che levi la maitina quando ma par davanti gli suoi dolci sembianti mincendon la corina e quando mi appare davanti il suo dolce aspetto mi si incendia il cuore notate la metafora della donna stella la donna che splende come l'astro del mattino che quando appare ti incendia il cuore ecco stella luce abbagliante sono elementi che già anticipano quello che avrebbe cantato pochi decenni dopo lo stil novo la donna angelicata la donna angelo di guinizelli e naturalmente la beatrice di danni un ultimo motivo ricorrente nella lirica siciliana e me lo sono lasciato per ultimo non perché meno importante ma anzi come dulcis in fundo è quello dello sguardo importante perché sarà fondamentale nella lirica toscana successiva secondo la teoria sull'origine dell'amore elaborata ormai lo sapete in area francese in lingua doc l'amore nasce innanzitutto grazie allo sguardo grazie agli occhi che per primi vedono e quindi ricevono uno stimolo dall'esterno questo stimolo viene trasmesso al cuore che nell'antichità era considerata la sede delle emozioni il quale inizia a concepire un desiderio che a sua volta spinge l'amante a cercare di continuo con lo sguardo con gli occhi l'oggetto del suo desiderio finché questo si trasforma in amore amor è un odesio che venda core per abbondanza di gran piacimento e gli occhi in prima generano l'amore e lo core gli dà nutricamento l'amore è un desiderio che viene dal cuore per abbondanza di grande piacere di grande diletto e innanzitutto gli occhi generano l'amore voi adesso sapete perché e il cuore gli dà nutrimento il cuore alimenta la passione amorosa e questo era ancora jacopo dalentini considerato peraltro il capo scuola della poesia siciliana è noto per aver inventato così sembra il sonetto una delle forme metriche più usate nella letteratura italiana di tutti i secoli successivi e quindi invenzione dei siciliani e io vi aspetto invece prestissimo dalla sicilia alla toscana grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti